Musica Vivendo una nana si fa dal mar Spongebob yeah yeah Vivendo una nana si fa dal mar Spongebob yeah yeah Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo video Sono Bella Faccia e come state Oh eh eh salve Ma tu sei Patrick ma che cosa Ciao Bella Faccia Benvenuto nel Sky Vlog Di Spongebob Andiamo a cazzo di menù Ciao Patrick non ci posso credere Sei proprio tu ma aspetta una cosa Un attimo dove cavolo sono le meduse Siamo in aria e sono sullo Sky Block Sono su un blocco di Spongebob Scusa ma fammi vedere un attimo Ma questo qui commerza lo sapevo Guardate che roba Le spugne oh mio dio Crabbi patti e questo Super crabbi patti ma mi stai prendendo in giro Patrick Prova questi nuovi crabbi patti Sono veramente buoni Bella Faccia Assolutamente Li proverò assolutamente Ragazzi benvenuti quindi nello Sky Block Di Spongebob Avete già lasciato un mi piace Vi siete già iscritti Perché molti di voi guardano i video Ma non sono iscritti Io sto fluttuando nell'aria E vi ricordo che ho anche aperto un nuovo canale Di nome Bella Faccia TV E sto pubblicando un sacco di video incredibili Quindi andate subito ad iscrivervi Anche lì mi raccomando Ok quindi dobbiamo sopravvivere oggi In un solo blocco di spongi Spongebob Quindi iniziamo subito a rompere E vediamo che cosa uscirà Una spugna Beh ovviamente Spongebob è una spugna E deve uscire della spugna Poi vediamo Cash Oh Un crabbi patti Non si credo Patrick Guarda cosa ho trovato Posso anche mangiarlo Proviamo Lo sazzo eh Lo sazzo Sentiamo un po' È buonissimo Forza e rigenerazione Mi sento un leone In crabbi patti Veramente fantastico Ok però l'ho mangiato Dovevo commerciare con te eh Allora vediamo un pochettino Che trovo Che cavolo Mi stai prendendo in giro Guardiano dei miei stivali Aiutate Non ci credo Avevo già trovato delle cose Deve spuntare un guardiano Ma perché Beh ovviamente È il lucky block Di Spongebob Escono delle cose marine E infatti Quel maledetto Pescione Era marino Oh porca miseria Ragazzi Non ci posso credere Vabbè continuiamo Sperando che Non venga a rompere le scatole Allora vediamo Spugna bagnata Vediamo Patrick dammi qualcosì Sì vabbè Ma allora sono un abbo Se sto Sto cascando letteralmente In su Aiuto E tu dirai Allora sei un abbo Bella faccia Eh sì Sono un abbo Che devo dire Sono un pollo Sono le ali Ma non posso volare Che posso dirti Eh non lo so nemmeno io Ok spugne Dai Vieni più vicino Patrick Casco se no Allora vediamo un po' Spugna bagnata Mi dai della pietra Ok Del salmone cotto Per due coloranti gialli Ma io non ho mica Tutti questi soldi Patrick Pietra Oh Mi dai il legno E un bel salmone cotto Allora direi Subito Di farci Vabbè Intanto mettiamo la pietra qua Poi Vediamo Vabbè Direi di farci una crafting Prima di tutto E poi aspettiamo di avere altre cose Allora la crafting Io la metterei qua Aspettiamo di farci degli attrezzi Perché se no ci mette una vita A rompere questo cavolo di blocco Uh Grappipatti Fantastico No vieni qui Maledetto è cascato di sotto Quel panino Speriamo che Non ricompaia un guardiano No vieni qui Mi servono altri blocchi Per favore Oh finalmente Ci possiamo fare No Non ci possiamo fare ancora il piccone Cavolazzo Non ce lo possiamo fare ancora Patrick Mi dovevi commerciare Meglio No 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 Vai di sotto Stupido Mamma mia Avete visto che schifo Che pesce orribile Non voglio più vederti Ok abbiamo preso un sacco di Di crabby patti Vediamo Mi serve solamente un'altra spugna Per favore Per la pietra Ti prego Vediamo Dai che è quella buona È quella buona per la pietra Ok fantastico Vediamo Con i crabby patti Posso prendermi anche un villico Ok dai pigliamolo Anche se i panini Volevo mangiarmeli Eh io Ok Un bel picconosso Fantastico E direi di ingrandire La nostra isoletta Ok mi sa che adesso Oh mio dio Rompiamo molto più velocemente Speriamo che non venga il guardiano Ti odio Ti odio Pesce Maledetto Uffa Oh adesso si ragiona Patrick eh Dammi tutto questo legno Dammi tutta questa pietra E poi posso prendermi un sacco di cose Finalmente eh Allora vediamo Col colorante giallo Posso solamente prendermi il cibo Da quello che ho capito Ok grazie Con i crabby patti Ci pigliamo Dai Due villager Oh Il super crabby patti anche Allora direi di prenderci Tre villager Pidiamoci anche due prismarini E uno se lo teniamo Perché ho fame eh Allora direi che con tutto questo legno Ci facciamo La nostra bella casino Ma quanto legno abbiamo ragazzi Ce ne abbiamo un sacco Ne abbiamo veramente tanto Allora Rifacciamo Innanzitutto Tutti gli attrezzi Che mi mancano Allora ci facciamo Il piccone La spada Per proteggerci Da quel maledetto pesce Poi vediamo Io direi di fare Un baule Una bella fornace Mamma mia Stiamo andando alla grande Spongy eh Ma Squiddy dov'è? E io volevo vedere anche Spongy Bob eh Mamma mia E cosa volete che faccia? Si sarà nascosto eh Allora Patrick Mi servirebbero delle cosine Allora Vediamo Intanto metto La cesta qua Mettiamo tutto dentro Perché io ho paura Che spawni un altro pesciazzo Maledetto eh Ho paura che ne spawni un altro Vediamo Attenzione Eh Devo ricoprire tutto Devo ricoprire tutto Perché altrimenti Mi butta di sotto Ok Mangiamoci il Krabby Patty Perché ho paura Che venga quello stupido pesce eh Sono pronto Sono pronto ad ucciderlo Vieni Vieni qui Stupido Va di sotto Bravissimo eh Con chi pensi di avere a che fare Ragazzi Potrei fare anche una farm Oh mio dio Potrei fare una farm Con quei cosi Che idea Che mi è venuta Ah Aia Perché quelli mi servono Cioè Quelli lì mi servono Perché droppano Vedete eh Scheggia di prismarino Cristalli di prismarino Mi servono Per sbloccare Tutte le nuove cose Allora Questa volta I muri li facciamo Diversi Io direi di farli Tutti con le stazzonate Oh Tutti di stazzonate Così nessuno va di sotto Eh Nessuno si deve fare male Continuiamo Così Stazzonate Più stazzonate Perché non voglio più cascare di sotto Per colpa di quegli stupidi pesci Aiuta C'è un'invasione di pesci Rimani qui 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 No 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 Fermo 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 Sì Ucciso Sì Grande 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 mi ha dato un sacco di cose Ok Mi ha dato la scheggia di prismarino Per una canna da pesca E basta Vabbè Mi serve assolutamente quello Ok Un merlusso crudo Ottimo Eh però mi servono i villager Quindi più villager Così Io li rinchiuderei tutti Eh volevo dire Li metterei tutti qua dentro Ok Patrick Abbiamo chiuso quasi tutto Sei contento? Devo dire Sei stato veramente bravo Bella pazza Puoi dirlo forte Patrick Stella Allora io mi manzerei un altro Ben crabby patti E aspetterei un altro Di quei pesci Forza Venite fuori Ho bisogno di un piccone Più potente però Perché questo è lento Dai pesciolini belli Venite fuori Venite fuori Dove siete? Dai Cioè adesso hanno paura Di venire fuori? Dai Su Non vengono Eccolo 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 No Non andare di sotto Non andare di sotto Tanto non puoi andare da nessuna parte Ho fatto la trappola Per pesci Non farmi picchiare Patrick Patrick togliti Ok fantastico Ha droppato una cosa Che ci serviva Crabby patti gratis Ok Allora Io direi Villici di metterli Un pochettino più lontano Perché dopo Quelli lì si occupano tutto Si prendono tutto Il mio bellissimo La mia bellissima casa Ragazzi E io non ho intenzione Di dividere la mia casa Con i villici Ok Iniziamo a mettere i villici Vediamo Io direi di metterli Non in prigione Vabbè Li metto un attimo qua 1 2 No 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 Allora non avete capito nulla Voi siete inutili E non commerciate Salve lei che commercia Allora Carta inutile Io non posso commerciare nulla di queste cose Se siete tutti inutili Sapete cosa faccio? Oh mio dio Ok Allora sto per fare una cosa Che lo so ragazzi Sfruttamento dei villager Però io devo pur sopravvivere Allora facciamo una cosa Che adesso cerco Tanti villager Fin quando Fin quando non ne trovo Di buoni Ok Quindi facciamo così E qui ci mettiamo una botola Così chi non va bene Lo mandiamo giù di sotto È business È business È business Dei villager Sono una persona orribile No pesciaccio No Accucia Accucia Vieni giù Accucia Accucia Vieni giù È morto Oh Oh Ma quanto è forte Patrick Oh ma Che drop che ha fatto Ok zucca Ma io posso Oh ma Ci sono anche lingotti di ferro No vabbè ragazzi Non li avevo visti Ma sono cieco Ma sono proprio cieco Se posso fare addirittura un golem No ma perché ho preso due zucche Inutili Posso fare anche un golem Allora innanzitutto Mi fai Subito una spada Ok Poi Mi fai Allora Il secchio non ci serve Lo scudo No vabbè ragazzi Diventerò ricco Diventerò l'uomo più ricco del mondo Vabbè In questo mondo ci sono solo io Quindi per forza Bella faccia Fatti acchiappare Bello Ok ragazzi Mamma mia Quante cose che ho preso Ne ho prese veramente tantissime Allora innanzitutto Semi di zucca Non so se posso coltivarli Poi Fammi scambiare qualcosina Allora lingotti Vai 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 Lingotti ce li abbiamo Poi Altri villici Così Perfetto Poi che ci possiamo prendere Finalmente Il super crabby patti No non vedevo l'ora Ok possiamo prendersene anche un altro Ancora no Poi queste non le abbiamo Questo Ok un secchio d'acqua Sì ci facciamo l'acqua infinita Ok bella faccia Grande Così così ti vogliamo Super intelligente Allora Vediamo Piccone Dobbligo Poi che ci possiamo fare Carrello Un elmo Iniziamo a farci tutta l'armatura Ecco qua L'elmo in ferro Allora Super crabby patti Guardate che roba È gigante Allora vai col test dei villager Uh buono No mi dispiace Ripassi la prossima volta Siamo pieni Addio Prossimo Vabbè Sono cattivo ragazzi Eppure Oh C'è stato un piccolo problema Ok cuoio Smeraldi Rimani lì Oro Non posso No addio Addio Anche lei Se ne vada Vediamo questo Oro Non ce l'ho l'oro Cordicelle Carbone Carbonella ti va bene comunque Ok ci vediamo Ci vediamo ragazzi Mi dispiace Siamo pieni Le faremo sapere Vediamo Carbone Ok Io devo vedere Se mi accettano La carbonella Perché così Creo la carbonella Allora Vediamo un pochettino Datemi altre cosine Vediamo il super crabby patti Eh Lo provo eh Wow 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 Quante cose mi ha dato Forza resistenza Rigenerazione Oh mio dio Mi sento fortissimo Allora Carbonella La volete amici Chi voleva la carbonella 18 Di carbone 19 Ma voi mi fate diventare povero eh Ve lo dico Ve lo dico proprio Col cuore Allora vediamo Dov'è il piccone che ho fatto prima Ok Guardiani Non vi temo Dove siete Ok vado super veloce adesso Guardate che roba ragazzi Diventerò ricchissimo Dai Dai guardiani Abbiamo bisogno del faro poi C'è addirittura il faro Posso fare per minare Molto più velocemente Potrei anche fare una farm Con sti cosi eh Allora Vediamo Che ci manca Allora Il merluzzo Super crabby patti Ma perché l'ho mangiato Ma perché l'ho mangiato Che mi serviva Se io dico Mangio le cose che mi servono Respirazione acquatica Vabbè che ci serve Non lo so eh Vabbè Senza fare domande Me la faccia Continuiamo a scavare Il blocco di spongi Ecco un altro Dai merluzzo Dammi il merluzzo No Patrick scusa Dammi il merluzzo Dammi il merluzzo Non andare da Patrick Porca miseria Sì Merluzzo Ce l'abbiamo Super crabby patti E faro Sì ragazzi Ci ha dato il faro Non ci posso credere Adesso possiamo crearci Una base incredibile Ok abbiamo anche un sacco di ferro Ma se io dovessi creare il golem Ok Cioè lui mi protegge Sì Golem Quindi se spawna uno di quei guardiani Tu lo attacchi Tu devi attaccarlo Attacca Bravo Oh fantastico Così farma direttamente lui Eh però il drop No scusa così non va bene eh Però il drop a me serve Cioè il drop Il drop Drop Ok fantastico Ottimo lavoro Cioè ho creato una base Eh spostati Per favore Ho creato una base incredibile ragazzi eh Allora vediamo un pochettino Carbonella Ancora non ne abbiamo abbastanza E possiamo aumentare la produzione eh Un'altra fornace Vediamo Un'altra fornace E mettiamo tutto il legno a cuocere Poi vediamo dove mettiamo i blocchi Per il faro Io direi qua Creiamo un pochettino uno spazietto Per me Per me Golem non andare lì eh Che caschi di sotto eh Non vorrei mai che Che morissi in questo modo Allora Vediamo un po' Vediamo un pochettino Uno Due Tre Uno Due Tre Uno Due Tre Ok Sì però è più grande lo devo fare Allora ditemi Che volete questo carbone Dai Lo vuoi Come no È uguale Carbonella Carbone È la stessa cosa Va di sotto E anche tu Addio Non servì a nulla Non servite a nulla Stupiti villager Ok È arrivato il momento Di mettere il faro Ecco qua Sì qui dovrei fare delle protezioni eh Faro Faro Illumina la via Illumina Yes Allora vediamo Sollecitudine Grande Sollecitudine E rigenerazione C'è fantastico Abbiamo tutto Vediamo C'è adesso quindi scavo velocissimo Vediamo Ho sollecitudine Oh Sollecitudine Che ce l'ho? Eh? Che è successo? Così? Ah devo riattivarlo È attivo? Sì ce l'ho Ce l'ho Vai Oh mio dio Scaviamo velocissimo Pam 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 Eh golem Però ti devi togliere dalle scatole eh Oh mio dio Schiaviamo ultra veloce ragazzi Guardate che roba Attacca Golem Golem Certo che potresti attaccarlo eh Poi abbiamo anche Acqua infinita Attaccolo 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 Bravissimo Allora direi Intanto di mettere Tutte le protezioni qua Mamma mia Questa skyblock Di spongebob Mi sta piacendo un sacco ragazzi Perché ci sono un sacco di cose da fare eh Ok quindi Mettiamo tutta la protezione Che cavolo è qua? Ah ma qua manca qualcosa Mancano dei blocchi Ecco perché non si riesce ad attivare Aspetta aspetta Eh ci credo che non funzionava bene eh Ok vediamo Così adesso in teoria Funziona Uno due Cioè funziona meglio Mi dovresti dare anche rigenerazione Ciccio bello Rigenerazione Vediamo No Non vuole funzionare E acqua infinita Sia Vabbè dai Ma di cosa stiamo parlando? Ho creato tutto Guardate che è bello Ragazzi io direi che per oggi è tutto Abbiamo creato un'incredibile base di sponge Uno skyblock incredibile Togliti Mi si era incollato Mi si erano incollati i lingotti Qui abbiamo la nostra fabbrica di villager Quelli che non ci vanno bene Li buttiamo di sotto Per ora non ce ne va bene neanche uno Cioè vogliono tutti delle cose Allora andate di sotto Volete tutti delle cose che io non ho Cioè che cavolo Qualcuno di diverso Smeraldi Non li abbiamo Cuoio Niente ragazzi Vabbè Abbiamo il golem Abbiamo la super sollecitudine del faro Che ci fa scavare ultra veloce Abbiamo il golem Abbiamo patrick Io direi che per oggi è tutto Se volete il secondo episodio Fatemelo sapere Perché da me tutte Ci vediamo presto In un nuovo fantastico video Ciao Ciao